Ciao ragazzi sono Nathalie, nei giorni scorsi ho postato questa nail art mimetica e alcuni di voi mi hanno chiesto come farla, molto semplice Allora, io ho già preparato una tip di verde molto chiara e poi ho tutte queste varie sfumature di verde, grigio, scuro e nero Cominciamo, userò questo pennello qua, quindi comincio a prendere alcuni dei colori, uno l'ho mischiato colore originale con quel verde che vedete sulla destra Allora comincio a prendere uno dei colori e faccio semplicemente queste macchie astratte, quindi qua assolutamente nulla di difficile Come ben sapete se avete qualche indumento mimetico, con disegno mimetico, sapete che sono semplicemente delle macchie così Quindi io senza andare in lampada metto uno accanto all'altro con vari colori finché è possibile non toccarsi uno con l'altro Ovviamente pulisco il pennello quando cambio colore e quando ho finito circa così vado in lampada Ok, come secondo giro invece ho sempre pulito il pennello, vi ricordate, provo a fare una mezza sfumatura anche con quell'altro verde oliva E adesso noi con le macchie che facciamo possiamo andare anche sopra alle altre macchie, quindi vedete come faccio I colori possono assolutamente sovrapporsi uno sopra l'altro perché è tutto, chiamiamolo, un caos un po' così Quindi disegno mimetico, in questo momento io ho preso grigio scuro e faccio delle altre macchie A me questo disegno qua mi ricorda più un disegno di un bambino, non lo so Allora in questo momento ho preso anche un po' di nero, però col nero non esagerate Mettetelo pochissimo, come vedete metto giusto due o tre piccole macchiette per accentuare, per dare un po' di colore acceso Perché gli altri sono un po' più chiari e vado in lampada Ed ecco fatto Qua come vedete ho un'altra variante con base un po' più scura, invece che quella sulla destra è chiara che abbiamo appena fatto Quindi è molto facile e veloce, qua sullo sfondo vedete un mio vecchio pantalone mimetico Quindi potete anche aggiungere qualche sfumatura marron Questo video ultra veloce è finito, io vi saluto al prossimo, un bacio